Hey, nothing you can say, nothing's gonna train what you've done to me, now it's time to shine, I'm gonna take one man Oh cacchia, per una volta abbiamo una squadra da madonna, sembra Sembra Almeno la formazione così messa è bellissima Vediamo se siamo forti Bene, il segnato è andato Ok A stafara non riesco ad ammazzarla Bravi, bravi Anche loro hanno una bella formazione comunque Grazie Lucio Vabbè un lusso che ti pusha così però no Eh ho sbagliato io, lo scudo Reinhardt, bravissimo Stanno usando tutte le ultra, non possiamo fare niente Non ci credo, siete tutti dentro tra il nero dog che mi deve agganciare Ancora Ma basta, c'è con me C'è con me ro-dog, tre volte su tre mi hai riuscito ad agganciare Dai Reinhardt usalo Niente Eh lo sapevo che morivo io Bravissimo Chi c'è dentro ma palle Allora Se il Reaper Non esiste più Quando è in formato fantasma Perché esiste il segnato Eh stavolta hai rotto il cazzo Allora ragazzi Faccio un rischio E' da un po' che non uso Torger ma E' da un po' che non uso effettivamente Torger Ok Ok E' da un po' che non uso torno E' bando Segue Un palazzi Uff Un palazzi Un palazzi Ancora Armatura pronta Armatura per voi Venite a prendere l'armatura Ti serve dell'armatura No Guarda la stronzetta che sta andando a prendere la mia torretta Ora mettiamo da un altro lato così Non rompe i coglioni Cazzo Bella Ah ma mi sono intrappolato Ciao belli Il mio caro torfio è tornato Comunque c'è Fara che me la distrugge Quindi forse dopo me lo cambio subito Eh no c'è già la Fara Però se la metto qui non mi vede ancora Questa è una posizione pessima ma tanto vale mettercela Guarda dove sta sparando col pezzo di mattana Non vedo rottami Eh no Bravi bravi vai avanza avanza Com'è che non riesco a ucciderlo? Come faccio a non ucciderlo? So scarso Do cazzo sono? Bo Perfetto Beh dai Me la sono ricavata il mio caro torfio è fortino Quanto mi mancavi torfio è fortino Abbiamo un diamante e un oro Jopop E' una squadra abbastanza di merda in realtà Ok torretta è andata Ha fatto quel che volevo Un po' di danni con un po' di ultra Allora Niente, sono tutti lì raggruppati, raga. Niente, sono tutti lì. Niente, sono tutti lì. Niente, sono tutti lì. Niente, la mia torretta se ne va. Bravo. No. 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 Niente raga vabbè spero che vi ho fatto avanzare. ci muori come tracer di merda. ci muori come tracer di merda. ma perchè state ancora la dietro voi tre? figa siete un team che rimane indietro ma per favore. no. no. Oh vinto. faccio. no. no. vinto. Si è cambiata un attimo la guido Che intanto non serviva niente Dalla dietro Se rimaneva là dietro Eccoci qui di nuovo Sarà la parte finale Perché ho dato le armature Vuoi vedere Esattamente Sono una merda Si Si può dire di si Che alla fine ho ammazzato anche lui quindi